Io vidi dal ponte della nave i colli di Spagna svanire, nel verde dentro il crepuscolo d'oro la bruna terra celando come una melodia. D'ignota scena fanciulla sola, come una melodia blu, sulla riva dei colli ancora tremare una viola. Illanguidiva la sera celeste sul mare. Pure i dorati silenzi ad ora dell'ale varcaron lentamente in un azzurreggiare. Lontani, tinti dei vari colori, dai più lontani i silenzi, nella celeste sera varcaron gli uccelli d'oro. La nave, già cieca, varcando, battendo la tenebra, coi nostri naufraghi cuori, battendo la tenebra l'ale celeste sul mare. Ma un giorno salirono sopra la nave le gravi matrone di Spagna, dagli occhi torbidi e angelici, dai segni gravidi di vertigine, quando, in una baia profonda di un'isola equatoriale, in una baia tranquilla e profonda assai più del cielo notturno, noi vedemmo sorgere nella luce incantata una bianca città addormentata ai piedi dei picchi altissimi dei vulcani spenti, nel soffio torbido dell'equatore. Finché, dopo molte grida e molte ombre di un paese ignoto, dopo molto cigolio di catene e molto acceso fervore, noi lasciammo la città equatoriale verso l'inquieto mare notturno. Andavamo, andavamo, per giorni e per giorni. Le navi, gravi di vele e molli di caldi soffi, incontro passavano lente. Sì presso di sul Cassero, a noi ne appariva bronzina una fanciulla della razza nuova, occhi lucenti e le vesti al vento. Ed ecco, selvaggia alla fine di un giorno che apparve, la riva selvaggia là giù sopra la sconfinata marina, e vidi come cavalle vertiginose che si scioglievano le dune verso la prateria senza fine, deserta, senza le case umane. E noi volgemmo fuggendo le dune che apparve su un mare giallo della portentosa dovizia del fiume, del continente nuovo, la capitale marina. Limpido, fresco ed elettrico era il lume della sera, e là le alte case parevan deserte, laggiù, sul mar del pirata, della città abbandonata, tra il mare giallo.